La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è armata, Dio è arrivata la notte. La Sicilia è arrivata la notte.